canzone d'amore nasce a Napoli, 1839, dal genio del popolo. Un orologiaio innamorato di una avvenente signora scrive il testo di Io ti voglio bene assai, che diventa un instant hit. Gli spartiti della canzone vendono 180.000 copie in poche settimane e si dice che per non ascoltare la canzone bisognasse uscire direttamente da Napoli. Questa canzone segna l'inizio di una grandissima fortuna napoletana nella scrittura delle canzoni e faceva più o meno così. Perché quando mi vide t'ingriffi come un gatto, nenna che t'ha già fatto, che non mi vuoi vedere, io t'ho già amato tanto, se t'amo tu lo sai.